Buonasera, comincia la musica del coraggioso fling del trailer dove batte con i nemici, musica molto spettacolare, sentite, forza! Eccomi! Sono qui! Il nostro frattempo, il nostro frattempo, inizia la sua vettura! Non batte, inizia il nostro frattempo, dove, a vedere, le lingue molto spettacolare, sentite l'incuidato! E poi, inizia la verde, non si duffa dell'acqua! E poi, inizia la verde, non si duffa di gassi! Andi io! Una gazzola! Eccolo! Ecco, ecco! Eccolo! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Di combattere contro i nostri migliori guerrieri. PUSH! PUSH! Ah vai ancora! PUSH! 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 E ESCE CONDENTO DAL VULCANO!!